Allo stadio Romeo Menti di Castellammare di Stabia va di scena il big match della trentunesima giornata di serie C Girone C Juve Stabia contro Taranto si gioca a porte chiuse al Menti tra la Juve Stabia capolista e il Taranto che insegue in classifica parte subito Romeo con questa incursione con Mignanelli largo a destra al cross poi Adorante primo squillo da parte del bomber in maglia stabiese controlla qui la sfera Vannucchi poi Mosti schierato alle spalle di Adorante e Candellone prova ad accendersi al ventesimo Juve Stabia che continua ad attaccare Buglio con l'inserimento in area di rigore è l'anticipo di un soffio da parte di Rigio sul centrocampista ex Arezzo pallone sempre con le mezzali all'interno dell'area di rigore qui Romeo viene anticipato si attacca Tantro lì sulla corsia di destra e qui la più grande occasione del primo tempo Leone trova il solito Romeo sul secondo palo colpo di testa alto sopra la traversa e con le immagini siamo alla ripresa Candellone scarica il destro gran parata di Vannucchi seconda respinta su Romeo arriva Adorante il killer dell'area di rigore per la Juve Stabia trova il gol numero 9 in campionato e continua a segnare in questo 2024 magico per l'ex Triestina 1-0 al minuto numero 52 per la Juve Stabia Taranto che reagisce con questo triangolo lungo fra Simeri e l'arrivo di Valietti destro viene contenuto da Atiam calcio di punizione di Mignanelli sulla testa di Adorante che fa 10 in campionato con la maglia della Juve Stabia un'autentica macchina da gol con la maglia giallo-blu seconda doppietta di fila dopo quella rifilata alla Latina Mignanelli dopo l'assist prova anche la conclusione personale alta sopra la traversa la parte del capitano largo a sinistra tanti cambi per Capuano nella ripresa entra De Marchi, entra anche Orlando dal cross di Luciani arriva il gol di Simeri il 2-1 classico gol dell'ex per il numero 10 finisce l'imbattibilità di oltre 500 minuti di Tiam in casa attacca a testa bassa il Taranto ma la tiene qui il portiere della Juve Stabia e finisce 2-1 per la capolista a più 9 sul Benevento grazie a tutti